La guerra ha squarciato il pianeta, antichi imperi, nuovi mondi, antiche usanze, nuove idee. Per la prima volta l'umanità intera ha combattuto, per la libertà, la tradizione, l'orgoglio nazionale, il progresso, il vecchio, il nuovo. Dio sotto cento bandiere diverse ha affrontato la guerra che avrebbe messo fine a ogni guerra e il mondo si tinse di rosso. Mio nonno ha fatto la guerra di secessione. Prima della partenza mi ha spiegato cosa fare per restare vivo, ma nulla poteva prepararmi a ciò che ho visto. Nuove macchine da guerra, come i carri armati, in grado di decidere ogni scontro. Per fortuna erano dalla nostra parte. Mio nonno ha fatto la guerra di secessione. Prima della partenza mi ha spiegato cosa fare per restare vivo, ma nulla poteva prepararmi a ciò che ho visto. Nuove macchine da guerra, come i carri armati, in grado di decidere ogni scontro. Per fortuna erano dalla nostra parte. Per fortuna erano dalla nostra parte. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Townsend. Andiamo, ci divertiremo. Va bene, Jimmy. Fuoco! Ho esaminato i tuoi documenti. Signore, saprò fare la mia parte, per il re e per la nazione. Ascolta, se obbedirei ai miei ordini, io e te saremo a posto. Prendi questi. Ti voglio presentare Big Bass. La donna dei tuoi sogni. Ragazzi, il nostro nuovo pilota. No, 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 niente parolacce. A lei non piacciono le parolacce. Finch. Edwards. L'hai mai fatto? Ha fatto che cosa? Pensa per te, McManus. Non preoccuparti, ci penserà lei a te. Bene, ragazzi. È roba grossa. Abbiamo l'ordine di sfondare la linea tedesca e distruggere le postazioni d'artiglieria che troviamo, Finch. Sì, signore. Subito dopo, raggiungeremo la città francese di Cambrai, dove mi hanno assicurato ci aspettano vino, donne e musica. Mi piacerà, credo. McManus, no. Ehi, siamo proprio sicuri che sia in grado. Calma, McManus. Ricordate tutti, fate il vostro lavoro. Aiutatevi a vicenda e Big Bass aiuterà voi. Fa che il signore abbia pietà di noi. Insieme ce la faremo, giusto, Edwards? Sì, giusto. Avanti, pilota! Questo dannato uccello perde fiume. Fa la muta, McManus. È normale. Giuro che gliele strapperò una a un... Calma, quel piccione potrebbe salvarci la vita. È il nostro unico mezzo di comunicazione. Tutto bene da te, Edwards? Sì. Inizio a capire come funziona. Che facevi a casa? Guidavo. Un'auto. Ero un autista privato. Fermiamoci. Basta così. La fanteria partirà al primo fischio. Noi la seguiremo. Santo cielo. Avete mai visto qualcosa del genere? Sì. Purtroppo sì. Ascoltatemi. Dobbiamo distruggere i cannoni vicino a quel mulino. Facciamo spazio per i nostri. Ecco il segnale. Avanti tutta! Fuoco nemico! L'artiglieria fa pezzi ai nostri ragazzi! Quelle morti non devono essere vane. Andiamo! Che andano nel campale? La direi non fare d'avversaglio. Vivello! Che andano! Che andano! Che andano! Toi! Che andano! Che andano! forza ci serve una linea di tiro sui galloni da capo i cruchi si ritirano così avanti non facciamoli respirare mitragliatrice sistemata bersaglio distrutto raggiungiamo la seconda trincea mitragliatrice facciamolo a pezzi usciamo dal fango attraverso Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Edwards, tu che mi dici? Vuoi un goccetto per calvarti un po'? No, io non devo. Ragazzi, rimaniamo il divertimento quando saremo a Cambré. Sturbozzare in avvicinamento! Quel mostro farà a pezzi nostri! Edwards, portaci vicino! I draglieri, irate ai punti deboli! Grazie a tutti. Assegno! No, dico, hai visto? Versaglio distrutto! Scappate, crocchi! Scappate! Andato! Andato! Assegno! Sturbozzare in avvicinamento! Sturbozzare in avvicinamento! Quel mostro farà a pezzi nostri! Edwards, portaci vicino! Pitraglieri, irate ai punti deboli! Finvi fan! Ad pezzi! Taddi! Sralo! Mahi! Artooo! Tutti! Paggia! Luno, a safaja! Grazie a tutti. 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 Tutto bene? Sicuro? Finch! Finch! Finch è stato ucciso! Finch è stato ucciso! Portaci fino a quel villaggio, pilota! È lì che tengono l'artiglia... Diamoci una mozza! Libero! Finch! Finch! Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. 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 No, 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 no. No, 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 no. Il cannone ci rallenterà, colpiamolo! No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Eliminiamo tutte le difese tedesche sul ponte. Cannone, no, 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 no. Ci stavano aspettando. Ci stavano aspettando. Non fermiamoci. No, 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 no. No, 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 no. Ehi, Edwards! Libera il piccione! Questo è un ordine, figliolo. Sono stato abbastanza chiaro? Signore. Signore! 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 Piccione viaggiatore! Prendilo! Nuovi ordini! Ordini! Dal campo, signore! E da un sello! Pronti a sparare! Tre, uno, quattro, due, tre... Ci siamo, ragazzi. È stato un onore combattere con voi. Non si c'è? Non si c'è? Guardatevi! Grazie! Grazie! Grazie.